La situazione è una situazione complicata che si aggiunge a una situazione nazionale, veneta e internazionale complicata. È così che Luca Zaia si riferisce alla mutazione del coronavirus documentata in Gran Bretagna e contro la quale è stata emessa un'ordinanza regionale che fa seguito a quella del Ministro della Salute. Test molecolare o antigenico per tutti coloro che sono stati nelle isole britanniche nell'ultimo mese per identificare i potenziali positivi e sequenziare il virus. Un volo è stato tamponato stanotte dal dottor Dalben, l'unico volo che era in aria, per capirci. Un altro volo era già atterrato a Verona, prima dell'ordinanza del ministro Speranza, e quindi siamo andati con la lista dei passeggeri a recuperare tutti i passeggeri. Resta in vigore ancora per 2 giorni l'ordinanza che vieta gli spostamenti fuori del comune di residenza dopo le ore 14. L'obiettivo era quello di dare un po' più di ossigeno ai fine settimana rispetto ai centri abitati, ai centri storici, scusate. Ho sentito anche prima il presidente dell'ANCI, ma insomma penso che sia evidente che dopo le 14 comunque questo fine settimana, visto il calo anche del traffico per le strade, insomma è esattamente l'unico provvedimento che potevamo adottare per lo scenario che ci è stato dato con la zona gialla.